Altro episodio che Belli tira fuori in un sonetto pazzescamente bello, potentissimo, Genesi 2:1-9, la Torre di Babele. La Torre di Babele è una cosa seria perché è la presunzione dell'uomo e c'è tutta la presunzione dell'uomo. Sentirete all'inizio proprio la spocchia, no? Ma che c'è? Insomma, no? Noi ce la facciamo, non c'è problema. Invece sentirete poi come diventa tutto stretto, tutto essenziale, tutto drammatico per arrivare a un momento centrale che capita alla fine della seconda quartina, quel terribile verso 8 che sentirete. È una traduzione letterale poi, come vi dirò, dal Salmo 2 che ben conosceva avendolo più volte tradotto. Sentite. Ermonno muratore, e vede cosa c'è sopra le stelle, che se può fa? Dicevano la gente. Fece uno, e che ce vuole? Non ce vuole niente, fabbricammo la Torre di Babele. Su, puzzolana, carcia, mattonelle, io capomastro, tu sovrintendente, lavoriamo, figlioli, allegramente. E Dio intanto rideva a crepapelle. Già so al par della croce di San Pietro, quando che è, gli si imbroglia il filello e invece vanno avanti, vanno addietro. Nessuno più capiva l'italiano, e mentre uno diceva qua è il crivello, l'altro gli dava un secchio d'acqua in mano. E quindi ecco la confusione delle lingue, la confusione della parola e la presunzione dell'uomo, cui risponde Dio con questo verso ottavo. Dio intanto rideva a crepapelle. Il Salmo 2 dice: qui habitat incensi, irridebit eos, li prendeva in giro, rideva di loro. La risata di Dio nei confronti dell'uomo presuntuoso è un gesto, è un fatto davvero terribile.